5, 4, 3, 2, 1, vai! destra 4, destra 3, sinistra 3, sinistra 3, destra 3, sinistra 3, chiude, 3, chiude, destra 2, 2, al palo sinistra 3, chiude lunga, 20, destra 3, scompone occhio, 3, scompone occhio, sinistra 4, chiude, 4, chiude, al vidi destra 4, sinistra 4, destra 5, al palo sinistra 3, sinistra 3, destra in sinistra 2 destra 2 destra 2 sinistra 4 chiude sai 4 3 chiude sai destra 3 più scompone 3 più scompone 30 destra 4 sinistra 3 lunga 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 chiude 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 destra 2 su ponte 2 su ponte sinistra 3 meno in destra 3 sinistra 4 chiude in fondo destra 3 destra 3 sinistra 4 chiude 3 in destra 2 su ponte anche dopo 2 su ponte anche dopo 20 destra 3 in sinistra 3 meno sinistra 3 meno destra 3 si in sinistra 3 in destra 4 destra 4 al vuoto sinistra 4 più chiude meno alle colonne chiude meno alle colonne destra 5 lunga fine muro occhio chiude 3 5 lunga fine muro occhio chiude 3 destra 4 no occhio sinistra 2 lunga giunta uguale occhio destra 4 20 sinistra 4 più lunga lunga apre 100 destra 4 destra 4 in sinistra 6 sinistra 6 al palo destra 4 meno palo destra 4 meno in sinistra 3 sinistra 3 50 destri destra 3 occhio qui scompone in sinistra 4 sinistra 4 50 destra 5 30 sinistra 4 lunga anche dopo 50 molta attenzione destra 4 scompone tanto in uscita occhio scompone tanto in uscita sinistra 4 diventa 3 diventa 3 sinistra 5 in ancora sinistra 5 in destra 4 chiude 3 chido 2 al casotto chiude 2 al casotto 50 destra 5 scompone 5 scompone sinistra in destra 4 chiude chiude al muro chiude chiude al muro sinistra 4 sinistra 4 destra 3 più 20 attento sinistra 2 più 2 più attento 20 sinistra 3 più al bivio 3 più al bivio 20 destra 3 meno destra 3 meno sinistra 3 lunga lunga tutta uguale occhio destra 3 chiude 2 occhio destra 3 chiude 2 30 destra 5 sinistra in destra 5 sinistra 4 occhio a destra 3 meno 3 meno 30 al cartello occhio sinistra 4 in bivio sai diventa 2 in bivio sai diventa 2 sinistra 50 destra 3 no destra 3 no sinistra 3 chiude 2 chiude 1 chiude 2 chiude 1 50 50 50 sinistra 20 destra 1 sale destra 1 sale sinistra 5 destra sinistra 3 più buche 3 più buche in destra 4 destra 4 no no ancora destra 4 no no in sinistra 3 sinistra 3 sinistra 3 chiude 2 subito 3 chiude 2 subito destra 4 50 sinistri al palo sinistra 3 in ancora sinistra 3 sinistra 3 allargati tornante destra no tornante destra no sinistra 3 meno 3 meno destra 2 più no in sinistra 2 sai sinistra 2 sai destra 3 in sinistra 3 in sinistra 2 no no 2 no no 50 destra 2 no destra 2 no in sinistra 3 più in destra 2 chiude 1 no sta largo 2 chiude 1 no sta largo destra 3 meno chiude no 3 meno chiude no in sinistra 2 sinistra 2 destra 2 più no 2 più no destra in al palo sinistra 2 in destra 1 no no destra 1 no no 1 no no in sinistra 1 sinistra 1 in destra 2 no no sinistra 3 destra 2 chiude 1 2 chiude 1 no sinistra 2 2 20 ancora sinistra 2 destra 2 lunga lunga chiude in sinistra 2 no sinistra 2 no in sinistra 1 no 1 no destra, 3 chiude 1, occhio no, 3 chiude 1, occhio no 30, sinistra, 3, 20, sinistra, 3 chiude 2 dopo, 3 chiude 2 dopo in destra, 2 no no, 2 no no, sinistra, 3 più più, 3 più più, 30 misto destra, 3, stop, sinistra, 1, quanto sporca stai, apri 2 dopo al palo, destra, 3, destra, 3, in sinistra, 3, in destra, 3, chiude 2, chiude 1, subito sinistra, 3, destra, in sinistra, 2, sinistra, 2, 50, destra, 2, chiude, chiude no, 2, chiude, chiude no sinistra, 2, alla fermata, tornante, sinistro, molto sporco, destra, 3, gira largo, in sinistra, 2, no, 2, no destra, 4, in tornante, destro, no, tornante, destro, no sinistra, 3, sinistra, in destra, 2, no, 2, no, sinistra, 2, più, 2, più, in destra, 2, no, 2, no destra, 3, in sinistra, 3, chiude occhio, sinistra, 3, chiude occhio destra, 4, alla casa, destra, 2, più, no, destra, 2, più, no, sinistra, 3, 3, in destra, 4, no, 30 destra, 4, più, sì, stop, destra, 3, meno, sudosso, sporca, sporca, stai, sinistra, 4, no, sinistra, 3, no sinistra, 3, no, in destra, 3, meno, 3, meno, sinistra, 3, lunga, no, no destra, in sinistra, 4, no, taglia, 100, sinistra, 4, più, chiude, 3, a fine, 4, più, chiude, 3, a fine destra, 3, 3, sinistra, no, in destra, 4, in destra, 4, più, 4, più, in sinistra, no, destra, 50, occhio destra 3 meno, occhio destra 3 meno in stop, sinistra 2 stop, sinistra 2 destra 4 apre sinistra 4, in destra 3 chiude sull'osso sporca 3 chiude sull'osso sporca 50 sinistra 3, no 3 no, in destra 4 4, in ancora destra 4, 20 occhio destra 2, in tornante sinistro occhio destra 2, in tornante sinistro 30, allargati tornante destro allargati, tornante destro 30 destra 2, in occhio brutta allargati in versione sinistra, leva e stretta fine ora basta nocione, cosa ti ha messo? altruz Grazie a tutti